5, marcia sul posto, vai, ancora 4, 3, 2, molto bene, gambe rivalicate, inspiro su e fuori l'aria, inspiro, sollevo, apro, fuori l'aria, sollevo, fuori l'aria, ancora sollevo, fuori l'aria, ok, sollevo, attenzione, scendo giù, appoggio le mani a terra, sposto il bacino a destra e a sinistra, molto bene, camminiamo avanti con le braccia e ci ritroviamo in blanca, ciao Sara, ancora 4, 3, 2, 1, ritorniamo indietro, molto bene, solleviamo le braccia e stettaccia, 2 di lato, 2 di lato, 2 di lato, molto bene, il resto qua, attenzione, sciogo la spalla indietro, anzi là, ruoto, vai, attenzione, portiamo le mani bene vicine, appoggiate le cosce e continuiamo a ruotare, vai, indietro, ancora 4, 3, 2, molto bene, in avanti, vai, mantengo sempre le mani ferme e giro le spalle, le ruoto indietro in avanti, 3, 2, 1, bene, stendo su, immagino di lanciare, di accompagnare qualcosa da un lato, 3, 2, 1, bene, chiudo lo stettaccio, 3, 2, 1, cammino avanti, indietro, avanti, indietro, avanti, indietro, avanti, indietro, avanti, indietro, avanti, indietro, bene, stettaccio, ok, bene, palloni glutei, controllo per i glutei, ancora 4, 3, 2, molto bene, attenzione, scendo giù, apro, apro e scendo con una spalla e poi con l'altra, distendo un braccio e poi l'altro, molto bene, resto qua, scogliamo il braccio, controllo glutei, bene, dall'altra parte, scogliamo il braccio, molto bene, appoggio, cammino avanti, resto in plank, 3, 2, attenzione, e chiudo, chiudo, qua, chiudo, destra, sinistra, vai, ciao Ross, vai, 4, 3, 2, ok, resto fermo, ancora 4, 3, 2, 1, cammino dietro, molto bene, resto qua, chiudo e apro, mantieni giù la schiena, ancora 4, 3, 2, 1, bene, sul posto, marcia sul posto, bene, bene, allora ragazzi, cominciamo, alzo un pochino, accendo la luce, ma sì, dai, ok, oggi grande, bene, allora, anzi, cominciamo senza piedenti, ok, sono qua, 3, mani sotto le spalle, un po' più indietro, sollevo, scendo, e scendo, e scendo, andiamo, vai, e scendo, apro per il petto, su, e scendo, ancora, scendo, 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 1, ancora 8, vai, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, ok, in su, e nemmeno di corsa, facciamo una piccola forza, dopo le spalle, scendo giù, 3, 2, andiamo con le braccia, le stiro su, andiamo con le gambe parallele, ancora 4, 4, 3, 2, 1, ok, benissimo, adesso prendiamo entrambi i pesetti, sono qua, via con le ginocchia, sono su gli ischi, sollevo, porto le mani, le ripesi qua, le spalle, sollevo su, e scendo, e scendo, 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 vai, fuori l'aria, quando sollevo, vai, ancora, sopra, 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 sollevo, scendo, vieni bene la schiena lunga, cerco di aprire per il petto, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, ok, appoggio, vieni su, vieni su, recupero di corsa, spingo giù di nuovo, tocca le spalle, e scendo giù con le braccia, vieni bene, vengo su con le braccia, Ancora 4, 3, 2, 1, benissimo, ok, attenzione, andiamo, cani e facci giù, attenzione, porto una mano alla tibia, scivolo avanti, e poi l'altra, vengo avanti, vai, 1, Vado dietro, e scendo, e scendo, e scendo, e scendo, e scendo, e muovando in plank, e torno, vai, sopra, 5, 5, 5, 5, 5, 6, 5, 6, 7, 7, 8, 8, 9, 10, 12, 12, 13, 14, 14, 14, 15, 15, 16, 18, 19, 20, 21, shineen, 25, 17, 20, 20, 25, 21, 21, 22, 21, 22, 25, 21, 22, 21, 22, 22, 22, 21, 23, 27, 29, 22, 22, 25, 21, 23, 23, 24, Sollevo su otto. Ancora quattro. Quattro. Tre. Due. Uno. Riesco. Molto bene. Benissimo. Attenzione, da di qua. Appoggio. Gomiti chiusi. Ok. Attenzione, sono qua. Distendo, apro, chiudo, scendo. Apro, chiudo, scendo. Ok. Chiudo, piego i gomiti, apro, piego i gomiti. Vai. Piego i gomiti. Piego i gomiti. Chiudi bene i gomiti. Ok. Quando scendono, cerca di schiacciarli. Immagina di avere un blocchetto tra le braccia da chiudere. Da chiudere. Vai. Ancora. Vai. Questo bello di resistenza. Ok. Vieni su. Vieni su. Vieni su. Di nuovo, dopo le spalle, scendo. Tre. Due. Molto bene. Sollevo. Su. Ancora quattro. Tre. Due. Uno. Molto bene. Ok. Attenzione, adesso prendo i grandi, i pesi, prendo i gambe piegate, i piedi appoggiati, scendo dietro. Ok. Quindi porto qua. Sollevo. Scendo, scendo, giù, distendo dietro. Vai. Distendo. Ok. Quando vengo dietro, che distendo le braccia, cerco di non inarcare la schiena, ma di mantenere la schiena ben appoggiata a terra, fuori l'aria e l'isvento. Faccio una bella rotazione, toraccica dietro. Quando salgo, ora, ruoto, ruoto. So. Giro, giro. Bene, l'ultimo. Benissimo. Appoggio, vieni su. E rivolgo. Questa parte ormai dovreste averla capita. E su, alto, vai. Ancora quattro. Tre. Due. Uno. Benissimo. Ok. Benissimo. Attenzione, l'ultimo. Siamo già, siamo qua in side plank. Quindi, salgo. Lo facciamo questa volta senza, senza pedetti. Chiudo. Sollevo. Vai. Sollevo. Chiudo. Sollevo. Attenzione, il fianco che è in alto, spinge verso l'alto. Vai. Sollevo. Vai. Sollevo. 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 L'ultimo. Sollevo. Ok. Vieni su. Vai. Ovviamente abbiamo anche dato la due parte. Tre. Grandissimi. Sulle braccia. Vai. Possiamo aggiungere un pochino di shuffle, destra e sinistra. Tre. Due. Uno. Benissimo. Dall'altra parte, quindi. Quindi. Appoggio. Abbiamo il colso sotto la spalla. Oggi mettiamo un pochettino più in là. Appoggio bene i piedi, tieni l'equilibrio. Sollevo. E scendo. Sollevo. E scendo. Ancora. Su. Tre. Due. Uno. Ok. Vieni su. E di nuovo. Destra e sinistra. Vai. Adesso andiamo avanti con una gamba e l'altra. Andiamo a fare un pochettino di altri movimenti. giusto per sciogliere un pochettino più il corpo. Tre. Due. Benissimo, ragazzi. Ricominciamo da capo. A questo punto aumento un po' il volume. Ok. Sono qua. Finito. Sì. Ok. Primo esercizio. Sono qua. Sollevo. Salvo. Salvo. Sollevo. So. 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 Vai. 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 Omerito ben dentro. Ancora. I glutei sono sollevati da terra. Vai. Ultimo e 15, ragazzi. Vai. Otto. Sette. Sei. Cinque. Quattro. tre. Tre. Due. Uno. Bene. Vieni giù con la schiena e sollevo. Vai. Attenzione. Le mancini, le ginocchia, sopra le anche. Distendi le gambe. Bene. Aggiungo le braccia. 15 secondi. Ancora ottenzione. Quattro. Tre. Due. Grandissimi. Ok. Ok. Come qua. Abbiamo questa volta i pedetti. Gambe a 90 gradi. Vado sui ischi. Ok. Posso anche sollevare i talloni che sollevo. Uno. Attenzione. Se volete spingo avanti, su. E. Sollevo. E. Attenzione. E. Ancora 15. Vai. Vai. Spingo. Fuori bene l'aria. Quattro. Vai. E stop. Ok. Appoggio. Scendo giù. Bicicletta. Ok. Lo facciamo dall'altra parte, ragazzi. Vai. Ok. Piemavo giù le braccia. Pedalata sempre all'indietro. Molto bene. E vengo su. Ok. Abbiamo il nostro plank. E vengo indietro con il braccio. Pronti? Tre. Due. Andiamo. Plank. Vengo indietro. Vengo avanti e indietro. Ok. Stop. Ok. Allora, vi ricordate? Con questo abbiamo i gomiti chiusi bene dietro. Sono qua. Ok. Salgo su. Piego i gomiti. Apro. Piego. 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 Apro. Piego. Qui è fondamentale che i gomiti, l'occhio del gomito, vada punti indietro. Ok. Non il fuoio. Vai. Piego. Ancora. Piego. Vai giù. Ultimi due. Ultimo. Vai. Vai. E stop. Ok. Apri l'uomo giù. Attenzione. Di nuovo. Questa volta stendo un braccio verso l'alto, la gamba, ginocchio e distendo. Ancora otto. Sette. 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 Cinque. Quattro. Tre. Due. Uno. Benissimo. E ritorno su. Ok. Abbiamo questo. Attenzione. Adesso scendo dietro. Sollevo. Sollevo. Vado dietro qua. Sollevo. Salvo. E giro. Quindi scendo. Sollevo. Lento dietro. Sollevo. Fuori l'aria. Giro. Sì. So. Lento dietro. Salvo. Sollevo veloce. E qua. Vai. Piedi bene a terra. Lento dietro. Salvo. Scendo. Salvo. Scendo. L'ultimo. Scendo. E stop. Ok. Sollevo qua. Bicicletta. Attenzione. Velocissima. Velocissima. Alta. Alta. Tento bene. Gambe veloci. Le braccia le possiamo sedere dietro la testa. Ancora 15 secondi. Vai. Su. 3, 2, 1, 2, 1, ok. Benissimo. Benissimo. Abbiamo il nostro laterale. Bene. Andiamo da questa parte. Un'altra volta. Bene. Cominciamo di qui. Mano. Se volete anche un po' più in là. rispetto alla spalla. Prendiamo l'equilibrio. Sollevo. E giù. E giù. Questo me lo fate bello lento. Chiudo. Apro. Chiudo. Apro. Chiudo. Spalla bene. Immobilizzata. Ovviamente puoi tenere un ginocchio a terra. Ok. E dall'altra parte. Sciogliamo un po' i colpi. Ok. Dall'altra parte. Pronti? Andiamo. Sollevo. Sollevo giù. Vai. So. Bene. E stop. Bene. Andiamo giù. Bicicleta. Veloce. e contraria. Le braccia dove vogliamo. Vai. Ancora otto. Sette. Sei. Abbiamo l'ultimo giro. Ragazzi. Ancora quattro. Tre. Due. Uno. Ok. Bene. L'ultimo giro. Ok. Stiamo qua. Appoggio. Vi ricordate. Sollevo su. Ok. Due. Sollevo. Vai. E uno. Due. Tre. Quattro. Tamba bene distesa. Su. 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 Ancora. Otto. Sette. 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 Cinque. Quattro. Tre. Due. Uno. Ok. Scendo giù. Stiamo con il nuovo su. Ok. Destra, sinistra. Ok. Adizione. Con le braccia facciamo questo. Vai. Acqua rotta. Vai. Sciolgo. Ultimi quattro. Quattro. Tre. Due. Uno. Ok. Bene. Bellissimo. Attento. E prendo questo. Ci siamo? Sono su. Ok. Questa volta. Sollevo. Spingo laterale. Vai. Sollevo. Spinte laterali. Spinte laterali. Spinte laterali. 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 Ok. L'ultimo. Laterali. Perfetto. Ok. Adizione. Aggiungiamo. Una cosa. Qui. Cioè abbiamo. Sollevo il gomito. Sollevo il gomito. Porto qua. Porto qua. Vai. Sollevo il gomito. Sollevo il gomito. Porto qua. Porto qua. Vai. Sollevo il gomito. Sollevo. Porto qua. Vai. Vai. Facciamo l'ultimo. Vai. Vai. Ok. Sono qui. Ok. Sollevo giù. Su. E tiro indietro. Vai. Tiro indietro. Tiro indietro i gomiti. Tiro indietro e distendo. Quattro. Tre. Due. Ok. Sollevo su. Ok. E attenzione. E attenzione. Facciamo un pochino di shampoo di nuovo. Ancora. Ultimi quattro. Quattro. Tre. Due. Ok. Benissimo. Andiamo le nostre avventure laterali. E le gambe. Con. Tre cinti. Chiudo bene. Ok. Chiudo bene i gomiti dietro. Sono qua. Vieni su. Apro. Scendo. Vai. Scendo. Vai. Scendo. Vai. Scendo. Vai. Scendo. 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 Con i gomiti. Ancora. Vai. Ancora. Vai. Scendo. Scendo. Ancora. Apro. Scendo. L'ultimo. Scendo. Ok. Benissimo. Abbiamo i gomiti. Sono qua. Scendo giù. Ricordate. Vado dietro. Scendo. Stacco. Gap. Gap. Laterale. Vai. Sollevo. Lento dietro. Vai. Sollevo. Vai. Un po'. Lato. Su. Sollevo. Lento dietro. Piaccio. Bene l'antome. Scendo. Vai. Sollevo. L'ultimo. Molto bene. Ok. Vengo su. Buon ritardo. Abbiamo gli ultimi due esercizi. Ok. Slip veloce. Adesso che li facciamo uno dopo l'altro. Quindi andiamo giù. Laterale. Se volete prendere un altro progetto. Andiamo. Inside track. Sollevo. Sollevo. Sì. Sì. Sollevo. Porto degli sotto. Questo è fondamentale. Chiudere sotto. Tre. Due. Uno. Ok. Dall'altra parte. Subito. Pronti? Due. Andiamo. Chiudo. Quinti secondi. Vai. Chegica. Aspetta. Vai. Ancora quattro. Tre. Due. Uno. E stop. Ok. Benissimo. Allora. Per ora. Abbiamo finito questa prima parte. Ci vediamo tra un minuto. Per la parte di piove e allungamento. Ciao.